Il canto di Natale di padre Joseph. Padre Joseph Moore arrancava per i fitti boschi delle sue montagne. Tutto intorno lo spettacolo era incantevole. La neve ricopriva come glassa bianca le fronde dei pini e una grande luna d'argento istoriava il cielo notturno di arabeschi azzurrini. Ma di tutto ciò il buon prete non vedeva nulla. I suoi pensieri erano altrove. L'organo della sua chiesa si era rotto. A ripararlo non si faceva più in tempo e quel che è peggio era la notte di Natale. Padre Joseph sapeva bene quanto sarebbero rimasti delusi i parrocchiani la mattina seguente, quando si sarebbero recati in chiesa per cantare i loro amati canti natalizi e avrebbero scoperto che mancava l'accompagnamento. Ma che poteva fare? Ormai era sera tardi e stava andando a benedire la nascita del primogenito di un giovane boscaiolo e di sua moglie. Giunto alla loro baita, padre Joseph si scosse via la neve dalle spalle e sbattendo i piedi dagli scarponi. Magari, si disse, fosse stato altrettanto facile scuotersi di dosso i problemi che lo assillavano. Ma come aprì la porta, all'istante dimenticò ogni altra cosa. Perché là, dinanzi a lui, immersa nella luce dorata del focolare, c'era la scena del primo Natale. Una giovane mamma china su una culla, suo marito alto e forte dietro di lei, e avvolto in poveri stracci un neonato profondamente addormentato. Padre Joseph benedisse il bimbo e si avviò verso casa, ma quel quadretto non gli usciva di mente. Cercò le parole per descrivere la sua quieta, silente bellezza e quelle parole presero la forma di una poesia. Giunto a casa, padre Joseph se le annotò. Poi, con quel foglietto in mano, uscì di nuovo nella neve fino alla casa dell'amico Franz Gruber. Era ormai molto tardi, ma quando Franz udì la storia e lesse le parole, sentì di doverne trarre un canto. E così, sulle corde di una vecchia chitarra, musicò la poesia di padre Joseph. La mattina di Natale, padre Joseph non era più angosciato. Sì, l'organo era sempre rotto e sì, forse alcuni parrocchiani sarebbero rimasti delusi, ma era convinto di avere per loro qualcosa di ancora più bello, un nuovo canto da cantare, un canto che coglieva tutta la quieta, silente poesia della prima notte di Natale. E così, con il suo amico Franz Gruber che lo accompagnava alla chitarra, quel giorno padre Joseph eseguì per la prima volta quel canto che tutti noi ancora cantiamo tanto volentieri a Natale. In fondi.
try.